Ciao, bentornati alla sezione paciughi, l'ho soprannominata così. Oggi andremo a preparare una cosa schifosissima ma che vi piacerà tantissimo, lo slime. Sì, avete capito bene. Ho guardato tantissimi video, ricette di tutti i tipi e quella che ho trovato che più fattibile e il più naturale possibile, che per me è molto importante invece di usare detersivi, shampoo, dentifrici o cose strane, e servono solo 4 ingredienti. Allora, servono 40 grammi di fecola di patate, 200 ml di acqua, un cucchiaino di olio, io utilizzerò l'olio di girasole, e del colorante alimentare. Non è indispensabile il colorante alimentare, io l'ho trovato facilmente a far spesa, ma non è fondamentale. Chi non ce l'ha può farlo anche bianco, che viene bellissimo lo stesso. Ci siamo? Proviamo? Andiamo. Ah, ultima cosa, per fare questa ricetta servirà l'aiuto delle mamme o comunque di un adulto, perché adesso mi sposterò ai fornelli. Mi vedete? Allora, partiamo. Fuoco basso, pentola antiaderente, mettiamo i 200 ml di acqua e i 40 grammi di fecola di patate e iniziate a mescolare con una frusta lentamente. Prendete su tutta la fecola, ci vorrà poco perché piano piano adesso si addenserà. Scoliamo fino a che il composto non diventa denso. Ancora ci vuole un po' di pazienza. Ecco che inizia, ci vuole un po' di pazienza, eccoci che inizia a densarsi, eccoci. Allora, eccoci qua. Qua ci vuole, dovete metterci tutta la forza che avete. Forza mamme. Forza, forza. Eccoci. Vedete che il nostro slime, eccoci qua. Ok. Eccolo qui. Il nostro schifosissimo slime. Allora, cercate di farlo addensare tutti in un unico grumo, staccate nel più possibile dalla frusta. Il nostro slime è quasi pronto, ovviamente fornello spento adesso, finito. Lasciamo raffreddare, ci vediamo tra pochino. Ciao, eccoci tornati. Allora, siamo pronti per utilizzare l'olio e il colorante. Proviamo. Allora, prendiamo un cucchiaino e l'olio, perché non più di un cucchiaino, mi raccomando, se no viene molto unto. Ok, e adesso aggiungiamo, per chi ce l'ha, qualche goccia di colorante alimentare. Io ho scelto il blu, potete farlo del colore che preferite. Non si apre la boccetta. Ok, proprio 2 gocce, 2 o 3 gocce. Ecco, a posto così. Adesso prendiamo la frusta, la stessa che abbiamo utilizzato prima, e mescoliamo
l'olio e il colorante ammorbidiscono il nostro slime. Ok, anche qua, mamme, ho bisogno della vostra forza. Ok, per raccoglierlo tutto. Ok, andiamo a mescolarlo finché non vedete il colore che diventa omogeneo in tutto lo slime. Ok, le parti che si staccano potete lasciarle staccate. Con le mani vi aiutate a togliere tutto l'avanzo dalla frusta, se no ne perdete dei pezzi. Ok, potete anche un po' lavorarlo con le mani. Inizia già a avere la sua forma. Stupendo. Bellissimo, guardate qua. Wow. Allora, ultimo passaggio, consiglio. Ok, mettiamo lo slime in una piccola bacinella e 10 minuti in freezer a riposare. Facile, no? 10 minuti in freezer e il nostro slime è prontissimo. Guardate un po'. Che schifo. È divertentissimo, ai bambini piace tanto, so che ai mostri piace molto e consiglio per le mamme, non vi spaventate se vedete che perde un po' d'olio. Allora, è meglio l'olio che fa anche bene alle mani rispetto alle schifezze che si vedono con cui costruiscono altri slime, magari più belli, più morbidi o più tutto, ma tossici e non vanno bene. Questo è super naturale e volendo è anche commestibile. Non fatelo, però sono tutti ingredienti naturali. Vi lascio a questo paciugo e spero che vi sia piaciuto. Alla prossima!